Tutte le cose vanno allo pennino e allo peggio non si inclina ognuno. A corona ecco le valore steno e non ci pare mai. Buongiorno, oggi prepareremo un cartoccio di sarago con finocchietto selvatico e foglia di limone. Per la preparazione di questo piatto abbiamo bisogno di finocchietto selvatico, lardo di pancetta, sale, pepe, foglie di limone, olio e i saraghi. Andiamo alla preparazione. Prendiamo il mixer, il finocchietto e il lardo. Aggiungiamo un cucchiaio di olio per chi ha inteso la mia terra, go fa le cose giuste e frulliamo il tutto. Pronta la nostra farcitura. Pazienza, ci vuole alle burrasche, che non si mangia mele senza mosche, ma tu lepre vuole assicurare, né uno e nell'altro può incagliare. Andiamo a farcire i nostri saraghi. Mettiamo prima una puntina di sale, un pizzico di pepe nero e la farcitura. E come casa nostra ci risse la padetta, la gratiglia, ai pesce rosso mangia e no fragaglia, accosta venecca mangi cardona, che lo castietto mangiano pecciona. Risponde e dice lo zio Nicola, se la pignata non vuole non si cala, io pecoraro che fa la ricotta. Prendiamo un foglio di carta d'alluminio. L'amici che aspetta, la forca non è fatta per lo ricco, lo ungiamo d'olio. è fatta per la testa. Sistemiamo una foglia della testa sotto. Tu ci mangi e tu ci sciale, della testa un coniglio, niente lasse, niente il nostro pesce, un'altra foglia di limone sopra. Chiudiamo il nostro cartoccio. Mettiamo in pirofila il nostro pesce. Inforniamo per 20 minuti a 180 gradi. Pane, vino e ligna, e lo trivole, lo bene, cucellave se lo tiene. Quando piovere mattina, piglia la ragia e passi. A questo punto il nostro sarago al cartoccio è pronto. Dalla luna riennaro, luce come giorno chiaro. Andiamo a impiattare il nostro pesce. E se acqua non ne mannate, siamo perse e consumate. L'acqua in cielo sazia la terra, fontichina di pietate, le nostre lacrime posano in terra, Dio ne fa la carità. Nesce, nesce, sole, sole, per lo santo salvatore, e un pugno rinocide, e arrecria le picceride, e un pugno renare, arrecria le cristiane, e un pugno de fumiere. Il piatto è pronto.